E' il momento di raccontare una storia nuova, c'è bisogno della nostra storia, c'è bisogno che sia atroce e inaspettata, che ad un certo punto faccia perdere il controllo, che sia sensuale e venga dai nostri fianchi e dai nostri piedi, c'è bisogno che sia arrabbiata e che sia spaventosa come sanno essere spaventose le tempeste, una storia che non debba chiedere permesso, che non abbia bisogno di permessi o di uffici appositi o di creare reddito, non sarà registrata o comprata o venduta o contata, deve solo accadere, non si tratta di inventare, ma di ricordare. Ma gentile, amorevole vagina, tu e io passano i giorni a fabbricare psicoprodotti per torturare il mio posto, che fanno i giorni a concevoir dei prodotti di dingue, per torturare il suo povero vagiore. Voglio uno sciopero, voglio uno sciopero dove incontrarci tutti, uno sciopero di braccia, di gambe, di capelli, uno sciopero che nasca in ogni corpo. Voglio uno sciopero di operai, di colombe, di autisti, di fiori, di tecnici, di bambini, di medici, di donne, uno sciopero di occhi, di mani, di baci, un grande sciopero dove non sia permesso respirare, uno sciopero dove nasca il silenzio, per ascoltare i passi del tiranno che si allontana. In 61 years my life is still, trying to get up that great big hill of hope. For the next nation, I realized quickly when I knew that I should, that the world is made of this brotherhood of man, for whatever that means. So we'll cry sometimes when I'm lying in bed, just to get it all out what's in my head. And I feel it, a little peculiar. So we'll wake in the morning and I step outside, and I take a deep breath, I canter it high, and I scream out the top of my lungs, what's going on? I said hey, what's going on? I said, hey, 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 hey I said, hey, what's going on? Oh, yeah, yeah Well, I try Well, my God, I try I try all the time In this institution Well, I pray Well, my God, I pray Every single day For a revolution So I cry sometimes When I'm out of bed Just to get it all out What's in my head And I'm feeling A little peculiar So I wake in the morning I step outside And I take a deep breath I can't breathe high And I scream out the top of my lungs What's going on?